Paese governato dal generale Inverno, io reggo la tua corone. Sono la regina Holgerd, ho usato qualsiasi mezzo per diventarlo. E tuttavia la tempesta nel mio cuore non accenna ancora a placarsi. Arniss, solo all'inizio il mio cuore non si è riscaldato. Nelle mie orecchie si fischia ancora l'urlata della tormenta. Arniss! Io non credo a nessuno, non amo nessuno. Mi sta bene non avere la brucia di nessuno e non essere amata da nessuno. Anche chi mi dà ti sa, continuerò a dire.